Beh, questa canzone l'ho scritta a rifronte dei problemi che avevo in questo settembre 2020. Insomma, ho deciso di buttarli sul foglio. Ho preso un pezzo di carta, una penna, ho sputato tutto lì. E da una parte mi sono sentito meglio, ma dall'altra alzavo la testa dal foglio e i problemi erano ancora lì. E quindi fumavo, bevevo, facevo l'alba ogni mattina, cercando di diventare apatico, insensibile, anestetizzato, un po' come un robot, perché nella mia testa suonava tutto più bello, piuttosto che vivere nel mondo reale, quello della sofferenza, della paura. Ma è proprio quando pensi di non avere niente da perdere che trovi qualcosa con cui vincere. Tutti ci sentiamo soli ogni tanto, la vita è solo cercare di non esserlo, ma c'è sempre, sempre una luce in fondo al tunnel, c'è sempre qualcosa che riuscirà a farci strappare un sorriso, un'emozione, una gioia, una lacrima, perché no? Sorridere, sorridere è la droga più bella che ci sia, ridere, vivere, piangere, sognare, non permettete a nessun brutto periodo di portarvi via i vostri sogni. E ricordatevi che quando sembra che non ci sia nessuna via d'uscita, guardate chi avete accanto. Io per fortuna ho avuto mia mamma. Questa canzone è dedicata a te. Grazie mamma. E qua tutti a dire che la propria vita faccia schifo, va di moda come dir di essere scappato dallo sbirro. Mi sento solo come un naufrago in mare, prendo le scelte meno probabili perché la vita è rischiare. Perso io qui nel mio iperspazio tempo, dico solo che la vita non mi ha dato ciò che ho scelto. E non voglio questo, ciò che eravate lo calpesto. Penso adesso a tutti quelli che dissero io starò con te, poi al primo treno se ne vanno, ciao ciao fre. Mi chiedono stai ok, sì sì ma io mento, vabbè sbaglio ma dagli errori si impara. Ecco perché non me ne pento, ed è un mese che mio padre mi ha lasciato. Sta cosa non gliela perdono, testa di cazzo. Vado incontro ad una nuova stupida realtà, io con due fratelli mille responsabilità. Arrivano poi altri problemi, scappo di casa, vado con uno ruba una bici mentre sfasa. Mentre lo guardo privo di un'espressione, poi arriva la denuncia ma nessuna confessione. Si concluse infine la mia ultima storia, sento mani calde, non sei tu ma la droga. Non lo faccio per moda, più che altro per bisogno, per evitare che la mia testa esploda, imploda. Mi avvicino ad una realtà, quattro amici e una canna, tutti gli amici mi abbandonano per una Laura, una Giulia oppure una Anna, gli stessi pronti a giudicare, a dire dei miei sbagli. Adesso sono qua in quarantena a pensare ancora a lei, ci si è lasciati proprio come i miei. Vorrei riavvolgere il tempo, riaverti qua adesso, ma so che pensi non ne valga la pena, non sia lo stesso. Allora io e la mia famiglia coi debiti fino al collo, vaffanculo sono Jacopo, ecco perché non mollo. Vedo l'angoscia di mia madre che appena i soldi per l'affitto, che fa mille lavori, affronta tutto col sorriso. Poca barista, babysitter e pure la brava madre, dimenticavo, ora ricopre anche il ruolo di padre. Grazie ma sei un esempio, il mio idolo, la mia salvezza, grazie ma sei tu la mia fortezza. E qua tutti a dire che la propria vita faccia schifo, va di moda come dir di essere scappato dallo sbirro. Mi sento solo come un naufrago in mare, prendo le scelte meno probabili perché la vita è rischiare. Perso io qui nel mio iperspazio tempo, dico solo che la vita non mi ha dato ciò che ho scelto. Grazie, grazie. Mentre tutti si facevano i fatti propri, tu eri lì, mi supportavi, sei la donna che tutti vorrebbero al proprio fianco. Grazie mamma, grazie mamma, grazie mamma, grazie mamma. Grazie ancora Jacopo!